Il Teatro Officine di Pinto di Blu stasera ospiterà i Floor, la band catanese che è tornata da poco sui palchi dopo 15 anni di assenza. Ormai questo sarà uno degli ultimi eventi della stagione organizzata al Teatro Officine di Pinto di Blu. Il sito di Partinico, sorto e incontrata Alba Chiara, ha iniziato a maggio la sua attività che durante l'estate ha visto alternarsi attività di urne serali con animazione, miniclub, sagre, gastronomiche ed eventi culturali. Stasera sul palco i Floor, ex Floor de Mal, intratterranno il pubblico con un perfetto mix di rock mediterraneo e rock statunitense con cantate in italiano ma anche in dialetto siculo. I Floor sono ricordati anche per le numerose collaborazioni con artisti e band internazionali e vantano una collaborazione importante con il REM con cui si trovarono a registrare in studio e a condividere parecchie volte il palco in America e in Italia. Proprio il REM sono stati testimoni all'eccezione per il lancio del nuovo album omonimo della band di quest'anno. Al pubblico, Nicesi e Floor presenteranno proprio il nuovo disco, uscito il 18 aprile scorso, composto da 11 brani.